Katia, i figli ci sono, i figli, i figli nel fiume, Katia, i figli, i figli, guarda che c'è, Katia, guarda, guarda, guarda che c'è, Manuel, Manuel che sta venendo, è aggressivo, è aggressivo, Katia, guarda, guarda, lì c'è il tito, coccolito, coccolito, guarda Katia, guarda, guarda, qui ce n'è ancora, guarda, il fiume, guarda, è aggressivo, Katia, guarda, guarda, saluta Katia, saluta, guarda, i palombi ci sono, i palombi, i palombi, i palombi, la bocca, guarda, lì c'è la mia bici, il fiume, il fiume, dove così, guarda, guarda Katia, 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 qua c'è l'altro eeeh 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 ok ciao